inviterei, prima di iniziare l'argomento, a fare domande. È molto piacevole sempre, e vuol dire anche che c'è una grande attenzione quando si ricevono delle domande. Inoltre molti ascoltatori, molte persone, anche io lo vedo nelle conferenze in sala, sono piuttosto vergognine a fare una domanda pensando che siano delle stupidaggini oppure delle cose risibili. In realtà non esistono domande stupide, ma è proprio vero, cioè una domanda comunque denota una certa non conoscenza dell'argomento e anche la voglia di approfondire questo argomento, quindi tutte le domande sono ben accette. Se hai i denti consumati, se hai i muscoli delle mandibole belli quadrati e grossi come Ridge di Beautiful, se hai dei problemi di mal di testa, se dormi male e ti svegli la mattina già col mal di testa, molto stressato, con dei problemi di collo, è possibile che senza saperlo tu soffra già di bruxismo, o magari qualcuno te lo dice. Perché? Perché di notte questo tipo di attività di parafunzione è quella che fa i danni maggiori. Ma veniamo con ordine. Prima di tutto, che cos'è il bruxismo? Il bruxismo consiste in una parafunzione, cioè nell'abituale e involontario digrignamento nei denti. Ovviamente la funzione sappiamo tutti cos'è, la funzione per esempio della masticazione, cioè noi ci alimentiamo, mastichiamo i cibi per poi triturarli e deglutirli e farli poi successivamente digerire, e quindi grazie a questo avviene l'assimilazione dei nostri alimenti. Abbiamo anche, e lo facciamo anche migliaia di volte al giorno, un'altra funzione che è la deglutizione, cioè quando noi stringiamo i denti in questo movimento, che si sentirà anche radiofonicamente, non so se si è sentito, e cioè abbiamo il serramento dei denti, i denti vanno a fondo corsa, la lingua generalmente preme sul palato, a volte quando c'è una deglutizione infantile preme sugli incisivi davanti, anche in certi adulti, e quindi abbiamo la deglutizione della saliva. La deglutizione della saliva è quindi un movimento funzionale. Le parafunzioni invece sono tutti quei movimenti della mandibola e del reciproco contatto fra i denti dell'arcata superiore e quella dell'arcata inferiore, che non sono finalizzati a niente se non a se stessi, e quindi queste parafunzioni sono quelle più deleterie. Perché? Perché non avvengono col controllo volontario. Generalmente le parafunzioni appunto sono svincolate da quello che è la nostra volontà. Per quanto riguarda la masticazione, ovviamente, e anche la deglutizione forse a maggior ragione, sono comunque in parte volontari, perché chiaramente devi voler mangiare, e in parte automatici, quindi quando prendono un certo andi si mantengono da soli. Però le parafunzioni sono quelle che appunto hanno totalmente una attività al di fuori di qualsiasi controllo volontario. Di conseguenza sono quelle che esplicano la maggiorazione deleteria su quelle che sono tutte le strutture dentali e le strutture interessate ai denti, cioè gli alveoli, quindi le ossa che sostengono le radici dei denti, l'articolazione e tutti i muscoli correlati appunto a muovere i nostri capi articolari. Di conseguenza il bruxismo non è una cosa da tenersi. Nella maggior parte dei casi si verifica, come abbiamo detto, involontariamente, di notte e a volte anche di giorno. Molte volte tante persone si scoprono con i denti inchiodati e capita molto spesso che venga riferito appunto: dottore, io mi trovo in una situazione particolarmente stressante e vedo che stringo tantissimo i denti. Comunque, in generale, è sempre un amico o un medico o l'amorosa o il compagno o la compagna che ti dicono: di notte ti ho sentito fare rumore, strisciare i denti, scricchiolare. E ovviamente se uno si sottopone a una visita dal proprio dentista di controllo si sentirà dire, ma a parte che non è difficile, basta mettersi davanti allo specchio e vedere se i propri denti sono consumati,
generalmente si ha una funzione di questo tipo. E comunque il dentista è la fonte migliore per capire se si soffre di bruxismo o meno, perché può valutare veramente non soltanto quanto sono consumati i denti, ma proprio tutti i percorsi di consunzione dei denti. Il bruxismo quindi è una causa molto diffusa di digrignamento, di consunzione, di usura dei denti. E studi accademici riportano che moltissimi nella popolazione, più di un terzo, soffrono di bruxismo, con un'età che va dai 22-23 anni fino ai 45 anni, in cui c'è un'incidenza maggiore di questo disturbo. La causa del bruxismo non è ancora chiara. Ovviamente sembra che, ma questo è normale considerarlo, scusate, che ci sia, non so, immaginiamo un dente che tocca prima degli altri, quindi il nostro apparato di ricezione dei sensori dice al cervello c'è qualcosa da eliminare, quindi il cervello inizia a dare il comando ai muscoli di autolimarsi questo contatto, questo precontatto, quindi questo dente che tocca prima, per cercare di uniformare il più possibile tutto. Questa è una possibile ipotesi, però poi in realtà ce ne sono così tante che è difficile veramente arrivare a scoprire la causa. Però fondamentalmente ci sono tutta una serie di fattori che concorrono, che incidono a creare il bruxismo, oppure a enfatizzarlo, oppure a renderlo, a slatentizzarlo, diciamo, a evidenziarlo. E quindi sicuramente la causa primaria del bruxismo, fuori di dubbio, ormai viene considerato lo stress. Ma chi è che non soffre di stress nella società moderna? Direi proprio nessuno. E quindi ci sono, oltre allo stress, diversi altri fattori che possono essere riassunti sommariamente in fattori psicologici, fisiologici e comportamentali. I fattori psicologici possono includere lo stress, appunto abbiamo visto l'ansia, la rabbia repressa, tutte quelle incavolature o frustrazioni, una personalità, cioè chiaramente una persona più rotondetta, più pacifica, più tranquilla, magari ha meno possibilità di soffrire di bruxismo che una persona più magrolina, nervosetta, scattante, quindi una personalità aggressiva, competitiva, anche iperattiva. E poi ci possono anche essere come effetti collaterali di alcuni farmaci, specialmente degli antidepressivi. Abbiamo poi dei fattori fisiologici che possono includere i denti mancanti. Io ho tolto dei denti e non sono stati prontamente sostituiti. Ovviamente la mia masticazione è cambiata perché se io, per esempio, immaginiamo, tolgo i 2 molari inferiori, che generalmente sono i primi denti che si caricano da bambini, per cui sono quelli che si rovinano più facilmente, i settimi, che sono i denti dietro, si inclineranno in avanti perché non c'è più il dente davanti che ti tiene fermo il molare, e quindi i denti si inclineranno. Inclinandosi però si abbassano, e se si abbassano quelli di sopra scendono giù, cioè avviene una inavvertibile ma lenta modificazione che mi cambia la masticazione e quindi mi può dare un'induzione al bruxismo. Denti malformati, male allineati, per cui chi non ha fatto per esempio un apparecchio ha più possibilità, perché i denti ovviamente toccano in maniera diversa, ha appunto una malocclusione. Ci possono essere associazioni con disturbi del sonno, con russare, con l'apnea del sonno, quindi la famosa sindrome ostruttiva. E poi delle complicazioni legate per esempio a malattie come il morbo di Parkinson, quindi legate a disturbi del sistema nervoso. Abbiamo anche dei fattori di comportamento, quindi chi prende troppi caffè o altri stimolanti, no? L'uso di quei bombardoni che, se non sbaglio, per esempio, chi segue X Factor ogni tanto c'è, come si chiama, Morgan, che si fa il suo lattinone, che è molto ben mascherato, ma si intuisce cosa ci sia sotto. Poi non so se, Simone, tu lo segui. Ogni tanto. Quindi caffeina o tutta un'altra serie di stimolanti più o meno legali, l'uso di alcol o altre sostanze intossicanti, e anche una postura non corretta durante il giorno, durante il sonno, cioè quindi chi dorme male con cuscini sbagliati, con una non corretto materasso, con tutta una serie, quindi
Ovviamente questi sono cofattori, molte volte possono non essere la causa principale del bruxismo, però in fin dei conti tante persone si saranno riconosciute nella lista di cause che vi ho dato. Eroicamente, come sentite dalla mia voce molto suadente, ma per motivazioni di tipo bronchite, tracheite, laringite, faringite, probabilmente ci deve essere un mix di tutto. Fatto sta che questa voce comunque vi parla da radiovertigo1.com, la web radio. Piercarlo Masolini continua con l'obiettivo bellezza e con il bruxismo. Abbiamo parlato prima appunto di che cos'è il bruxismo, abbiamo cercato di identificarne le cause e ovviamente il bruxismo è una funzione, anzi una parafunzione, come abbiamo visto, che va identificata e va possibilmente trattata prima che faccia degli effetti deleteri veramente devastanti. Ci sono delle fotografie che si possono ricercare su internet, basta mettere bruxismo, si vedono veramente dei denti super ultra consumati, ma non soltanto i denti, appunto anche i muscoli e le articolazioni temporomandibolari, cioè della masticazione, come anche la cervicale possono essere interessati da questo tipo di problematica. Il bruxismo, ovviamente è facile dire fare una diagnosi di bruxismo, tu hai i denti consumati, tua moglie ti sente scricchiolare i denti oppure ti vede serrare i denti, hai tutta questa serie appunto di sintomi e segni che abbiamo elencato prima, quindi dormi male, ti svegli già al mattino stanco, incavolato, con i muscoli doloranti, con il mal di testa, e quindi sicuramente hai funzionato tanto di notte. Però esiste un apparecchio che effettivamente è in grado di quantificare, come si dice appunto verba volant scripta manent, cioè è in grado di fare un tracciato che può essere stampato anche, quindi può essere interpretato, di tutta l'attività notturna. Ed è molto bello, molto interessante, perché effettivamente è il primo apparecchio a livello mondiale che tra l'altro si fa anche in Italia, ed è come una specie di piccolo iPod, quindi come una specie di lettore MP3. In realtà è un holter, o un holter come si dice qui in Italia, cioè un rilevatore di attività cardiaca. Immaginiamo, penso che tutti sappiano che cos'è un holter, cioè praticamente è una cosa che se uno va in ospedale e ha dei problemi cardiologici o di pressione, a seconda del tipo di problemi che ha, si fa dare, lo mette tutta la notte e gli registra questa attività. In questo caso questo tipo di holter si utilizza mettendolo ovviamente in rapporto con l'attività cardiaca e poi collegandolo tramite una fascetta che si applica al torace e con dei cavetti al muscolo massetere, che è il muscolo appunto quello di Ridge di Beautiful, no? Cioè il muscolo della masticazione, delle mandibole. E tutta questa attività notturna si misura in questo modo. Si sa benissimo che l'attivazione del bruxismo, essendo involontaria, è legata comunque al sistema nervoso autonomo, cioè un sistema che noi non controlliamo volontariamente. Forse quelli che fanno yoga in India hanno la possibilità di conoscere il modo di controllare il battito cardiaco, la respirazione e la pressione, ma noi abbiamo un sistema nervoso autonomo che, come dice il nome stesso, va per i fatti suoi, e cioè ci regola autonomamente tutti i parametri vitali, la frequenza cardiaca, la respirazione, la segrezione degli ormoni, la pressione, tutta una serie di fattori per far sì che il nostro corpo rimanga vitale e perfetto al 100%. Si è visto quindi perché si usa questo apparecchio, vengo al dunque, perché si è visto che durante l'attivazione del sistema nervoso autonomo si scatena l'attività del bruxismo. Quindi se io porto questo apparecchio di notte ho la possibilità di registrare tutta l'attività cardiaca e l'attività quindi di bruxamento correlata all'attività cardiaca. Perché? Perché questo apparecchio poi, quando viene riconsegnato al medico e viene collegato ad un computer, ha una serie di messaggi che dialoga con un software apposta del computer, in maniera da vedere quali sono stati gli episodi di bruxismo. E ovviamente
uno non è che se li va a cercare in ore di sonno, lo fa automaticamente il computer. Perché? Perché si è visto che all'attivazione del sistema nervoso autonomo alcuni secondi prima dell'attività del bruxismo aumenta la frequenza cardiaca. Quindi se io durante il mio esame Holter mentre dormo ho una frequenza di per dire 50 battiti al minuto, se io vedo che ho un po' di tachicardia, cioè che aumenta la mia frequenza cardiaca, e dopo questo aumento di frequenza cardiaca il mio software legge anche un aumento dell'attività dei muscoli masticatori, allora in quel momento io ho fatto una diagnosi certa di bruxismo, e cioè ho correlato un aumento di frequenza cardiaca e non altrimenti motivato, se non appunto dallo scatenamento della causa del bruxismo. Di conseguenza questo esame, che può essere ripetibile, è estremamente molto utile. Perché? Perché ovviamente mi può prima di tutto eseguire una diagnosi, e una diagnosi certa. Non si conoscono altri metodi che attualmente possono eseguire una diagnosi così ben certa, certificata, stampabile e confrontabile con esami successivi. E inoltre appunto, ripeto, può essere fatto successivamente. Per quale motivo? Ovviamente per vedere se la nostra terapia è stata efficace, e cioè qualsiasi tipo di terapia venga effettuata per domare, per curare il bruxismo, io posso anche vedere a distanza se, rifacendo l'esame con questo Holter che rileva appunto l'attività cardiaca correlata al bruxismo, ho avuto una modificazione in meglio o in peggio a volte. E quindi, avendo comunque dei tracciati stampati che posso stampare e consegnare ai pazienti, io so perfettamente qual è stata la modificazione, quantificando quindi anche il miglioramento che è avvenuto. Comunque è chiaro che l'effetto del bruxismo più grosso, ritornando appunto alle cose che può scatenare il bruxismo, è dovuto alla consunzione dei denti. Se noi pensiamo che abbiamo centinaia di chili che si esprimono per centimetro quadrato in forza quando serriamo i denti, specialmente se non è controllata, possiamo capire anche quante persone si possano incrinare e creare delle microfratture, specialmente sui denti devitalizzati, che sono più fragili, più sensibili alle fratture, e quindi quanti incidenti possano occorrere, sempre ovviamente relativamente ai nostri denti. Inoltre può consumare sia lo smalto che la dentina dei denti naturali, e il problema è questo: una volta che i denti naturali hanno perso completamente lo smalto, si forma quella che noi chiamiamo in gergo l'uovo sodo, e cioè un dente che si vede che ha una parte gialla all'interno e una parte bianca all'esterno, che sarebbe lo smalto. La parte gialla interna è la dentina, che è un pochettino più giallognola, più scura, ed ha un coefficiente di abrasione rispetto allo smalto ridicolo. In conseguenza di questo, il bruxismo continua a consumare la parte di dentina finché a un certo punto la parte di smalto esterna non è più sostenuta dalla dentina sottostante e si scheggia ulteriormente. Quindi una volta passato il confine, diciamo, dello smalto, i denti si usurano ancora più facilmente e quindi hanno ancora meno stabilità di masticazione. Posso avere inoltre un sovraccarico delle mie articolazioni della mandibola, quindi le articolazioni temporomandibolari, fino ad arrivare a tutta una serie di modificazioni che possono anche essere quasi irreversibili, quindi creare anche dei danni proprio a livello dell'articolazione di tipo organico, che poi ovviamente implicano tutta una serie di dolori, di ridotta capacità di apertura della bocca e soprattutto per i mangioni ridotta capacità di masticazione. Inoltre il bruxismo ha anche tutta una serie di aspetti che sono legati all'attività parafunzionale notturna, quindi per esempio l'interruzione del sonno, il fatto di dormire male, di avere emicrania, mialgia, quindi un dolore facciale o dei muscoli facciali, delle vertigini, se a volte si accompagna anche ad acufeni, e cioè a delle specie di rumori, di fischi, di ronzii che si avvertono a livello delle orecchie, che non sono motivati, tant'è vero che tanta gente si fa controllare dall'otorinolaringoiatra
il quale risponde negativamente, cioè non ci sono segni di lesioni all'orecchio che possono giustificare questi rumori. Molte volte è possibile che questo sia da ricondurre a una serie di parafunzioni di tipo bruxismo a livello della masticazione. E alla fine può anche indurre malocclusione, ovviamente, e anche depressione. In base alle conoscenze attuali, il bruxismo si considera una malattia non curabile. Perché? Perché è difficile dire a una persona smetti di bruxare, come è difficile dire a una persona smetti di sudare. Sono tutte cose legate al sistema nervoso autonomo, quindi appunto, ripeto, a parte qualche santone dell'India, difficilmente controllabili. Però la buona notizia è che dopo il prossimo stacco musicale parleremo delle efficaci terapie per il bruxismo. Il bruxismo è una causa veramente importante di tutta una serie di patologie associate, tutta una serie di condizioni, tra le quali appunto dei muscoli che fanno male, che vengono serrati, quindi che vanno in fatica. E mi fa piacere che ci sia stata una domanda che se si può leggere. Quindi la domanda è: mi accorgo di stringere molto forti i denti e anche di avere i muscoli tesi durante il giorno, fa parte del bruxismo? E certamente sì. Come dicevo in apertura di puntata, molte persone lo fanno di notte non accorgendosene, e quindi magari qualche amico oppure il compagno, il convivente, il marito, la moglie, quello che vogliamo. Però molte volte ci si accorge, specialmente quando si fa una cosa in cui si incentra una attenzione particolare, ci si accorge che si rimane inchiodati coi denti oppure che si serrano i denti ritmicamente. In questo caso quindi è comunque una parte involontaria che si realizza di avere, e molto facilmente fa parte del bruxismo. Chiaramente la possibilità di quantificare gli episodi di bruxismo con la macchina di cui parlavamo prima è una cosa molto interessante, molto valida. Un'altra cosa molto valida, parlando della terapia, dell'approccio terapeutico, è una serie di macchinari che sono l'elettromiografia e la TENS. L'elettromiografia praticamente o il kinesiografo sono tutta una serie di strumenti ovviamente molto avanzati che non tutti i dentisti hanno, anche perché hanno un costo piuttosto impegnativo, e che permettono in particolari situazioni di ottenere anche dei tracciati di masticazione e quindi vedere come funzionano le articolazioni temporomandibolari, come i denti combaciano tra di loro e come dovrebbero combaciare se non ci fossero i denti e le articolazioni, perché in realtà immaginiamo che noi non abbiamo i denti, non è detto che le due arcate si tocchino, perché sennò quelli che hanno perso completamente i denti e non hanno messo la dentiera dovrebbero avere sempre i denti di sopra e sotto che si tocchino, invece non è così, perché non hanno questa faccia tutta schiacciata. C'è comunque una disposizione spaziale della mandibola che è legata alla centratura dell'articolazione, cioè di dove i condili della mandibola, queste due olivette, vanno ad articolare con la fossa del cranio. E quindi questa disposizione spaziale tridimensionale è una disposizione generalmente molto ben riproducibile con questi macchinari, col kinesiografo, con la TENS. La TENS è una stimolazione, praticamente si dà una serie di piccole scossettine, ovviamente non dolorose, con degli elettrodi a livello dei muscoli, e si crea questa contrazione muscolare in maniera che avvenga il rilassamento muscolare e la riproduzione di una ideale masticazione. Si può fare questo, oppure si può fare un altro metodo altrettanto valido e altrettanto veloce. Ne abbiamo parlato col professor Scanu nelle puntate precedenti, per cui se volete andare a risentirvi l'argomento andate sulla pagina di Obiettivo Bellezza, dove ci sono le due puntate relativamente al PRALD, che sarebbe Postural Rearrangement and Lymphatic Drainage, col professor Scanu, Gavino Scanu di Roma, e si parla appunto anche di queste problematiche di tipo articolare. In ogni caso col PRALD, che è appunto questo tipo, chiamiamolo, di manipolazione di riequilibrio posturale, oppure con altri metodi anche addirittura molto più precisi, perché anche loro più riproducibili, perché sono cose stampabili, e quindi
certificabili, si arriva a avere un certo tipo di disposizione spaziale della mandibola e quindi ovviamente un cambiamento della masticazione. A questo cambiamento della masticazione deve corrispondere una stabilità, e questa stabilità si ottiene interponendo fra i denti di sopra e i denti di sotto quella che viene definita una apparecchiatura di equilibrio che molti conoscono come bite. Il bite praticamente è una protezione dentale, un dispositivo intraorale, una specie di ferro di cavallo che si mette o sui denti superiori o sui denti inferiori a seconda degli autori di quello che preferiscono fare, del proprio gusto, cioè di tutta una serie di fattori. Non ci sono delle linee guida fondamentalmente, cioè ci sono, ma poi ognuno alla fine fa quello che vuole, ma comunque il bite, che sia superiore o inferiore, è un qualcosa che si interpone fra i denti e che dovrebbe andare sulla guida degli esami, delle indagini che abbiamo fatto prima, dovrebbe andare a creare questo equilibrio. E una volta che questo equilibrio di masticazione si è creato, è anche possibile che il bruxismo migliori fino quasi a scomparire. Quindi diciamo che con un meccanismo di tipo fisico è anche possibile andare a bloccare il bruxismo, o perlomeno a ridurlo tantissimo, o se non si riduce tantissimo, perlomeno gli effetti negativi della consunzione dei denti non ci sono più. Perché? Perché tutte queste forze vengono scaricate su un bite che, essendo praticamente un pezzo di plastica, si consuma molto più facilmente dei denti e quindi fa da ammortizzatore. Abbiamo anche inoltre una seconda possibilità, che è una possibilità farmacologica, che ultimamente si sta facendo strada da un professore californiano, il professor Katz con la K, e lo dico perché è un nome di origine tedesca, però i californiani, come al solito gli americani, sono sempre molto avanti, il quale ha preconizzato, ha stabilito, ha esteso l'uso della tossina botulinica anche a livello dei muscoli masseteri. Ripeto, sono quei muscoli, quelle pagnotelle che ci sono di fianco nella mandibola, che sono i principali responsabili, insieme con i muscoli temporali, che sono quelli al di sopra dell'orecchio, no? Più o meno dietro le tempie, del bruxismo. E di conseguenza il bruxismo può essere combattuto, ridotto fino addirittura ad essere azzerato anche con la terapia farmacologica, con la tossina botulinica A. Praticamente la tossina botulinica, che è quella che viene utilizzata, anche qui vi ricordo di andare a risentirvi una puntata, un podcast della tossina botulinica con il professor Redaelli, perché spiega molto bene il meccanismo d'azione, ma molto velocemente ribadisco che la tossina botulinica serve per andare a indurre una paralisi flaccida temporanea nel muscolo che è stato trattato, anzi nel fascio muscolare nell'ambito di quel muscolo. Quindi ovviamente se io inserisco della tossina botulinica, inietto la tossina botulinica nella parte del muscolo troppo funzionante, troppo lavorante, ne ottengo un rilassamento che è quasi immediato, ci vuole circa una settimana, e quindi una riduzione del bruxismo. Oltretutto l'effetto è reversibile, perché chiaramente la tossina botulinica sappiamo che viene inattivata da 4 a 6 mesi, dopodiché è semplicemente possibile ripetere di nuovo l'iniezione della tossina botulinica, eventualmente modificando le dosi nel caso in cui questa sia stata troppo bassa, per aumentarne le dosi. Chiaramente consiglio di iniziare sempre con un carattere di tipo prudenziale, a usare un dosaggio basso per poi eventualmente alzarlo nel caso in cui venga richiesta la necessità di spegnere, di ridurre ulteriormente il bruxismo. Quindi la tossina botulinica iniettata a livello dei muscoli masseteri e a volte anche dei temporali non è che blocchi completamente la masticazione, perché ci sono tanti altri muscoli e soprattutto ci sono altri fasci degli stessi muscoli bloccati che funzionano in maniera molto bene, quindi si riesce a masticare perfettamente. E soltanto la cattiveria, l'intensità con la quale questi muscoli esplicano le lavorazioni incontrollate, che viene appunto tenuta sotto controllo. Quindi questo a livello farmacologico è
la novità, ma non soltanto, è anche uno dei trattamenti più indicati. E occasionalmente, specialmente nel sesso femminile, molto meno nel sesso maschile, è anche molto ben gradito. Perché prima di tutto è praticamente indolore, sono soltanto delle piccole iniezioncine che vengono fatte nel muscolo senza particolari fastidi, ma soprattutto questo tipo di parafunzione, cioè il bruxismo, stimolando in maniera esagerata i muscoli, li fa gonfiare tanto, e nel sesso femminile questa mascella quadrata non è mai gradita. Di conseguenza abbiamo il muscolo che, lavorando molto meno, si sgonfia e il viso ritorna triangolare. Quindi c'è anche in parte un effetto di medicina estetica che, appunto, in Obiettivo Bellezza, una trasmissione che tratta, oltre che di salute, principalmente di bellezza, è una cosa da non sottovalutare. Quindi questi sono gli aspetti terapeutici per curare il bruxismo. Facciamo ancora un piccolissimo intervallo musicale e poi alla fine chiudiamo con l'ultimo argomento, e cioè cosa fare dopo il bite o dopo la tossina botulinica, perché non è finita qui. Obiettivo Bellezza. Grazie anche ai Lotus Seekers, The First Picture of You, 1983 se non sbaglio. Era un grande pezzo, forse non conosciutissimo, ma ai tempi chi lo ascoltava veramente, come si dice, era un pezzo che spaccava. Ritorniamo di nuovo in trasmissione parlando del bruxismo. Abbiamo visto che cos'è il bruxismo, che cosa causa, come si può diagnosticare in maniera molto precisa,
come si può iniziare il suo controllo, la sua eliminazione o la sua riduzione. Però chiaramente gli effetti del bruxismo che si sono manifestati vanno corretti, e cioè se io ho fatto tutto per bene, cioè ho fatto una buona diagnosi con quell'apparecchio appunto in cui ho stabilito che veramente soffro di bruxismo, se io ho fatto un bite con tutta la mia serie di attrezzi che possono essere appunto il kinesiografo, l'elettromiografia, la TENS, se io ho fatto una serie di trattamenti farmacologici, ho un miglioramento deciso. Come si esprime questo miglioramento? Beh, sicuramente una riduzione della parafunzione, cioè della attività incontrollata, quindi un miglioramento di tutti quelli che sono i parametri di salute e di benessere di una persona, il mal di testa, il male ai muscoli, la dolenzia alle articolazioni, la capacità di aprire o meno la bocca migliora. Abbiamo un miglioramento anche del discorso della tensione della cervicale, delle spalle, e quindi una serie di effetti decisamente molto molto vantaggiosi. Chiaramente nel momento in cui però io desideri che questi effetti vengano mantenuti nel tempo, a distanza di tempo, devo ovviamente reintervenire o intervenire su quello che è stato perso. E mi spiego meglio: nel caso in cui io ho avuto un abbassamento di masticazione perché mi sono limato i denti di 2-3 millimetri, dovrò ripristinare queste condizioni. Ovviamente nel momento in cui io ho fatto un bite e l'ho portato, mi sono fatto fare un bite, diciamo, immaginiamo me come paziente che mi sono fatto fare un bite, l'ho portato per diversi mesi e magari una terapia non esclude l'altra, cioè ho fatto il bite e contemporaneamente mi hanno fatto la tossina botulinica per rilassare i muscoli, io sono uscito fuori dal tunnel del bruxismo, e a quel punto il bite, essendo un qualcosa che io porto il più frequentemente possibile, mi ha creato uno stato di benessere. Quindi a quella posizione di combaciamento dei denti io posso rifare i denti. Quindi il bite mi indica la posizione esatta con la quale io posso rivedere tutti quelli che sono i denti consumati, senza necessità di devitalizzare i denti, senza necessità di incapsularli, quindi di rovinarli ulteriormente. Con le tecniche moderne c'è la possibilità, o con il CAD-CAM, che è un qualcosa di cui parleremo nelle prossime puntate, cioè con una macchina che prende una telecamera, la mette in bocca, fa una fotografia tridimensionale e poi disegna un dente che viene realizzato immediatamente, oppure con del composito, cioè con del materiale estetico ormai estremamente affidabile e molto resistente sia come tenuta che come usura, io posso ripristinare dei denti che si sono rovinati. Cioè, se io ho un dente che si è consumato di 3 mm, non è necessario limare quello che c'è ancora di buono, ma basta semplicemente incollarci su quello che si è limato via, quello che si è consumato. Quindi una tecnica estremamente poco invasiva, molto affidabile, anche economica se vogliamo rispetto alle antiche tecniche, e estremamente controllabile nel corso del tempo. Questa è la prima opzione, quindi valutare se rivedere i denti nella loro forma e nella loro posizione. Un'altra cosa che si può fare nel caso in cui i denti non si siano ancora consumati o non si siano consumati troppo e io ho un affollamento, una malocclusione, è quella di valutare anche la necessità di fare un apparecchio che generalmente è un apparecchio fisso, cioè mettere tutte le placchettine in metallo con tutti i fili che collegano le placchettine fra i vari denti, la classica ortodonzia fissa, per far sì che ci sia un riallineamento dei denti, quindi un miglioramento del combaciamento dei denti e della masticazione e quindi dell'occlusione. Oppure posso usare un apparecchio, ne abbiamo parlato in una delle prime puntate, andatevela a risentire, quella sull'ortodonzia, anche di un apparecchio invisibile. Ci sono diverse ditte produttrici, una inglese, un'americana, e adesso anche gli italiani si stanno avvicinando a questa metodica, che è sempre una metodica computerizzata, cioè prendo le impronte delle mie arcate, le mando in America
diciamo dal server che realizza il programma, faccio una simulazione e poi per spostare i denti utilizzo una serie di mascherine invisibili che si possono togliere e mettere, che si portano su tutto il giorno e che pian piano mi riallineo i denti come dovrebbero essere. Quindi la possibilità di curare il bruxismo ritenuto malattia incurabile in realtà c'è, e c'è la possibilità di avere veramente dei bellissimi effetti dal punto di vista della qualità della vita e anche dal punto di vista dell'estetica, perché è molto importante sapere che chiunque abbia dei denti brutti dei quali si vergogna lo può confermare, che il bel sorriso ti cambia veramente la vita, cioè ti dà anche una predisposizione verso le altre persone completamente diversa. Normalmente psicologicamente chi ha i denti brutti consumati tende a non scoprire tanto i denti, quindi a muovere poco il labbro superiore, e quindi viene scambiato molte volte per malmostoso, anche se non lo è. Malmostoso, traduzione dal dialetto, poco ben disposto verso gli altri. E comunque, a parte queste piccole boutade, effettivamente c'è tutta una serie di condizioni fisiche, anatomiche, fisiologiche, psicologiche che influiscono su questo tipo di parafunzione che è il bruxismo. Le abbiamo trattate tutte, abbiamo visto quindi che cos'è, come si può diagnosticare, come si può trattare, quindi qual è il primo approccio e come si può finalizzare e mantenere nel corso degli anni una buona situazione. Con questo io stoicamente mi sono portato fino alla fine di questa puntata. Mi scuso tantissimo per la voce che ad alcuni può piacere, altri invece no. Io spero che mi ritorni molto più squillante di prima e vi ringrazio per l'attenzione che come sempre avete nei nostri confronti, nei confronti di questa trasmissione che tratta delle tematiche sempre estremamente interessanti. Ringrazio tutti gli ascoltatori della radio e ringrazio sempre Simone Camussi per l'attenza regia e tanti saluti a tutti.